Dalle poesie di Yuri Givago, di Boris Pasternak Notte d'inverno, tormenta, tormenta su tutta la terra, fino agli ultimi confini. Una candela bruciava sul tavolo, una candela bruciava. Come d'estate, uno sciame di moscerini vola sopra la fiamma, così i fiocchi da fuori irrompevano sul telaio della finestra. La tormenta imprimeva sul vetro circoli e frecce. Una candela bruciava sul tavolo, una candela bruciava. Sul soffitto illuminato si coricavano le ombre, incroci di braccia, incroci di gambe. In croci di destini. E due scarpette cadevano con un colpo sul pavimento. E da lume la cera, a lacrime, gocciolava sull'abito. E tutto in una caligine di neve, canuta e bianca, si perdeva. Una candela bruciava sul tavolo, una candela bruciava. Da un angolo sulla candela un alito e la febbre della tentazione come un angelo alzava due ali a forma di croce. La tormenta durò tutto febbraio e, in continuazione, una candela bruciava sul tavolo. Una candela bruciava.